Ciao a tutti, sono Matteo Brambilla, candidato a sindaco del Movimento 5 Stelle a Napoli. Volevo ringraziarvi tutti per il sostegno in quella che è la sfida più importante ma più bella della mia vita. Ho 46 anni, sono un ingegnere meccanico e lavoro come progettista in una società di servizi. Il mio accento non lascia adito ad equivoci, sono nato a Monza, in provincia di Milano. Nel 2006 ho scelto di trasferirmi a Napoli, dove ho sposato Teresa e dove ho deciso di vivere il resto della mia vita. Nel maggio del 2008, insieme a tanti cittadini, mi sono posto alla realizzazione di una discarica nel Parco Metropolitano delle Polline, uno dei pochi polmoni verdi rimasto in città, una vera follia. Nella mia vita mi sono sempre occupato di temi come la sostenibilità ambientale, i rifiuti, il risparmio energetico. Ho vissuto sulla mia pelle nel 2008 l'emergenza voluta dalla mala politica. Noi invece vogliamo una città a misura d'uomo, dove i cittadini possano muoversi con i mezzi pubblici, ma soprattutto dove ogni cittadino deve vivere dignitosamente. E questo un'amministrazione a 5 stelle, onesta, lo può garantire. Si possono creare opportunità di imprese e di lavoro in settori come il turismo, i servizi, il sociale. Come diceva il grande Totò, ogni limite ha una pazienza. E io mi limite l'ho superato da troppo tempo. Ho visto e conosciuto tanti ragazzi che sono stati costretti a lasciare la loro città, perché qui non vedevano un futuro per loro e per le proprie famiglie. Insieme daremo loro la possibilità di tornare e insieme scriveremo una nuova storia per la nostra città. Quagliù, movimma ce!